Va ora in onda dallo studio 1 di Luserna San Giovanni un programma scritto e condotto da Enrico Peiretti con la supervisione tecnica di Giuliano Falco. Casa Peiretti. A tutti buon ascolto e buona visione. Dimmi se sei un uomo vero, un pistolero, sai già dove mirare, amore criminale. Mi chiami e non rispondo su FaceTime. Ho un bikini solo per te, ma non mando foto in direct. Non faccio mai la fila per il club. Ti raggiungo dentro prive, ma tu parli solo di te. Hai castelli di carte di credito, mi dai tutto quello che ti chiedo. Prometti l'oceano Pacifico, circolo artico, ma dimmi se sei un uomo vero, un pistolero. Poi dimmi una bugia per farmi solo tua. Cercavo solo un uomo vero, un bandolero, che mi rubi il mare, amore criminale. Te amo, te quiero, tequila, bailamos toda la noche, o toda la vida. Dimmi se sei un uomo vero, un pistolero, sai già dove mirare, amore criminale. Tu birra in spiaggia, io vodka sour, saremo ancora qui fino alla golden hour. Nessuno al forno, sembra il Sahara, e non ti preoccupare per il mio mascara. Dimostrami chi sei oppure sbagli. Io voglio un bandito con me, che mi tratti come Beyoncé. Hai castelli di carte di credito, mi dai tutto quello che ti chiedo. Prometti l'oceano Pacifico, il circolo artico, ma dimmi se sei un uomo vero, un pistolero. Poi dimmi una bugia per farmi solo tua. Cercavo solo un uomo vero, un bandolero, che mi rubi il mare, amore criminale. Te amo, te quiero, tequila, bailamos toda la noche, o toda la vida. Dimmi se sei un uomo vero, un pistolero, sai già dove mirare, amore criminale. Te amo, te quiero, tequila, bailamos toda la noche, o toda la vida. Te amo, te quiero, tequila, bailamos toda la noche, o toda la vida. Ma dimmi se sei un uomo vero, un pistolero. Poi dimmi una bugia per farmi solo tua. Cercavo solo un uomo vero, un pistolero, sai già dove mirare, amore criminale. Ma dimmi se sei un uomo vero, un pistolero, e dimmi una bugia per farmi solo tua. Cercavo solo un uomo vero, un bandolero, che mi rubi il mare, amore criminale. Valentina Franca, buonasera! Buonasera, buonasera. E benvenuta! Ciao. Cercavi un uomo vero e un pistolero! Ciao amici a casa! 348 80 40 254 è il numero magico per entrare qui in questa stanza Luserna San Giovanni e essere partecipi della nostra ora musicale. Come stai Valentina? Molto molto bene. Arriviamo da una grande giornata Sì. per l'Italia, ma Sì. anche una grande giornata per Luserna San Giovanni, perché insomma rivedere tanta gente in piazza con questo mercato della crocetta. Tu sei protagonista della Proloco di Luserna insieme a me. È stato il molto nostro, bello. È il nostro primo evento. Sì, L'abbiamo vinto! L'abbiamo Sì. vinto. Facciamo un applauso a tutti gli altri nove del direttivo. A tutti quanti, tutti i partecipanti e tutti i ragazzi del direttivo. Tra un po' arriverà anche il nostro giochino, ma prima dovrebbe esserci una canzone cantata o da me o da te. Questa sera No. non è così.
perché la prossima canzone ve la facciamo ascoltare, ve la facciamo vedere, ma ce la lancia direttamente un amico, ma non solo un amico, un grande della musica italiana, ancora uno scrittore di quelli liberi, Sì. un cantante libero. È anche un bel ragazzo, eh. Tutti sì. voi a casa avete di sicuro cantato nella vita una sua canzone, come? Quando i bambini fanno Fanno, oh, c'è un topolino. Oppure? Vorrei avere il becco. Oppure, vediamo se... Ma se vuoi te le faccio la verità, tutte. cioè Sì. una più bella dell'altra. E questa sera la prossima canzone inizia così. Ciao Enrico, ciao a tutti i telespettatori di Casa Peiretti, vi presento il mio nuovo video Serenissima, ispirato alla grande Repubblica di Venezia. Io sono anche per metà della Repubblica di Venezia perché mio nonno è nato a Cherso, in terra di Croazia, che un tempo appunto era Repubblica di Venezia. Ci sono 5 anni di studio, 5 anni per scrivere questa canzone, mesi di stesura, di composizione. Spero che vi piaccia e spero che sia un qualcosa in più per chi magari fosse incuriosito dalla Repubblica di Venezia e da che cosa veramente era questo impero. Viva San Marco! Mio nonno è nato a Cherso, in Croazia, che un tempo era Repubblica di Venezia. Mi disse che Venezia nacque dalle acque e che da zero diventò un impero. Più di 1000 anni di conquiste più. Giù fino alla Grecia c'eri pure tu. 120 dogi, Venezia indipendente, con un arsenale militare navale potente. Più di 1000 popoli e colori più. Tu, la più accogliente e generosa tu. Con il tuo diritto veneto, con l'amore per il popolo, la difesa del più debole nelle tue regole. E anche Dante stupì, incantato da lei. Fu Venezia, Wall Street, a quei tempi era lei. Serenissima, hai insegnato al mondo cos'è una vera repubblica. Nello stato da terra e da mare. Serenissima, sei dentro il sogno più ambito che un giorno ritornerai libera. Viva San Marco! I Veneti in 100 anni fermarono anche i Normanni. Tu, la grande fede in nome di Gesù, proclama. E tu, l'abolizione della schiavitù cristiana. E quanti che ti odiavano perché ti temevano. E le guerre cuore, fegato, Candia e Lepanto. Venezia ispira l'arte e la Costituzione americana, perché era una repubblica che nonostante tutto funzionava. E anche Shakespeare creò ispirandosi a lei. Serenissima, sei, hai insegnato al mondo cos'è una vera repubblica. Nello stato da terra e da mar. Serenissima, sei
Venezia nasce nell'impero di Bisanzio e nel tempo conquista Bisanzio. Da Bergamo a Brescia fino a Lisonzo, da Ravenna a Rimini fino a Faenza, dall'Istria alla Dalmazia fino al Peloponneso, dal Mediterraneo al Mar Nero. Nello stato da terra e da mare. E poi nell'arte, da Tiziano a Canaletto, da Carpaccio a Tintoretto, da Sansovino a Palladio, da Bellini a Goldoni, da Veronese a Tiepolo fino a Canova. E perché no, da Marco Polo a Casanova. E chi n'è ancora da contare. Nello stato da terra e da mare. Serenissima sei, dentro il sogno più ambito che un giorno ritornerai libera. Viva San Marco, viva San Marco, viva San Marco. Oggi è nata una bambina bellissima e sua mamma e suo papà l'hanno chiamata Serenissima, Serenissima, Serenissima. Signore e signori, Giuseppe Povia. Sono brani, Valentina, che dal primo ascolto ti fanno arrivare un brivido lungo tutto il corpo. Noi abbiamo visto insieme a voi, amici a casa, il video e Serenissima Sì. sei, Valentina, sembra un musical questa canzone, e credo che sia un grande omaggio di Povia alla città più bella del mondo. Sei d'accordo, Certo, mia cara certo. Valentina? Ci ha fatto fare un viaggio davvero molto molto bello, Adesso emozionante. bravo Povia, Grazie. bravo e ancora bravo, continua così a emozionarci con le tue note, con le tue parole. Adesso, a proposito di belle canzoni, facciamo ancora un piccolo brano, poi arriva il personaggio misterioso già, del nostro eh già, grande eh già, eh già. Iatri. Ma poi lo spieghiamo meglio, ma adesso voglio cantare, perché mi ha messo una voglia, Povia, di cantare proprio questo brano qui, dai. Facciamo insieme? Vai. Tutti con noi, amici a casa. Serenissima. Bello. Dammi il tuo amore, non chiedermi niente, dimmi che hai bisogno di me. Tu sei sempre mia, anche quando vado via, tu sei l'unica donna per me. Quando il sole del mattino ci sveglia, tu non vuoi lasciarmi andare via. Il tempo passa in fretta quando siamo insieme noi. È triste aprire quella porta, io resterò se vuoi, resterò se vuoi. Dammi il tuo amore, non chiedermi niente, dimmi che hai bisogno di me. Tu sei sempre mia, anche quando vado via, tu sei l'unica donna per me. Che bello sentirselo dire, eh? Ti è mai, sì, ti è mai sì. successo? Tu sei l'unica donna per me. Tra le tante che conosco nella vita, tu sei l'unica, la prima, la più importante, la più amata. Quando il sole del mattino ci sveglia, tu non vuoi lasciarmi andare via. Il tempo passa in fretta quando stiamo insieme noi. È triste aprire quella porta, io resterò se vuoi, io resterò se vuoi. Adesso accorciamo un pochettino
pochettino la canzone perché voglio far partecipi loro col nostro giochino dove andiamo a regalare, e mo lo dico sempre perché mi piace, regalare. Guarda un po' cosa c'è in regalo questa puntata. La crema, c'è la crema mani rinfrescante, idratante, azione igienizzante della nostra Super Unique Pels, il nostro sponsor che mette a disposizione questi prodotti strepitosi per i nostri amici a casa. Come fare ad averlo in regalo? È molto semplice. Adesso manderemo in onda il nostro Iatri nella versione video breve dove disegna, fa una piccola caricatura di un personaggio molto molto famoso, per di più con la sua voce dà degli indizi quasi come dicesse il personaggio. Voi a casa subito messaggio al 348 80 40 254. Eccolo qua. Ciao Enrico, ciao a tutti gli amici di Casa Peretti da Iatri Francesco Colangelo in arte Iatri Arte. Anche oggi qui per fare la caricatura di un personaggio famoso in 2 minuti. Al primo minuto mi interrompo e voi dovrete indovinare chi è. Via! Questa volta parliamo di un cantante. Per fare la caricatura di questo cantante io userò anche un po' di azzurro per gli occhi. Questo è un bel suggerimento che vi posso dare. Occhi azzurri di ghiaccio. Ecco qua. Poi cos'altro vi posso dire come indicazioni? Vi posso dire che come età anagrafica è nato nel 1972. Quindi 1972, occhi azzurri di ghiaccio. Ecco qui. Direi che di indicazioni ve ne ho già date parecchie. Vediamo chi indovina. Ciao! Ma Iatri, sei troppo buono, sei troppo buono. Quindi ha 10 anni esatti più di me, ha gli occhi più azzurri dei miei. Chi sarà, amici a casa? Provateci. Maschio o femmina? C'ha barbetta, quindi 348 80 40 254. Adesso noi ci fermiamo soltanto esclusivamente 3 minuti di pubblicità. Voi nel frattempo, oltre a gustarvi i nostri sponsor che ci tengono compagnia e ci permettono di passare quest'ora insieme, provate a indovinare il personaggio misterioso. Come fare? Mandare un messaggio al 348 80 40 254. pubblicità. Riccardo Fogli. Per Lucia. Per voi. Buonasera, quando arriverai ti toglierai l'inverno e lo appenderai. Avrai 2 braccia grandi come una foresta e la quiete dopo la tempesta. Per Lucia ritrovare il foglio più bianco per poi cominciare. Io vorrei per esempio
sono ormai lontani, apriremo il cielo con le mani. Sì. Per Lucia, lunga vita e acqua di fiume per ogni ferita. Io vorrei luci accese, la festa più grande di tutto il paese. Per Lucia spaventata, che questa mia penna diventi una spada. Con Lucia al mio fianco, che la storia continui nella pagina accanto. Che la storia continui nella pagina accanto. Un altro gran bel brano del nostro Riccardo Fogli. E adesso da un brano un po' da tot, chiamiamolo così, a un brano che me l'avete fatta a fette tu Enzo. Lei è Enzo per un mesetto. Tutte le volte che chiamavo o lei o lui mi rispondevano così: pronto? 1000? No, basta. Vabbè, rifacciamolo, va dai, ci sta. Quello che hai messo nel rossetto mi fa effetto, mi hai fatto un altro dispetto, lo fai spesso e mi chiude me stesso e balbetto. Sì, ma quanto sono stronzo e mi detesto, ma non ci resti male che ognuno ha le sue. Si vive una volta sola ma tu vali due. Vorrei darti un bacetto ma di un etto, se ti va ne ancora una dentro il pacchetto. Mi hai fatto bere come un bangalo, sono le 3, si è rotta l'aria del mio bungalow e vengo da te. Però mi dici non salire, che è meglio di no, se cambi idea mi fai impazzire. Dei baby camo, centri divina dai gradini, ma non te la tiri coi tatuaggi dei latini con i gelatini. Non dire che non te l'ho detto, esco, però ritorno presto ti prometto. Tutti! E quando sei arrivato ti stavo aspettando con due occhi più grandi del mondo, quante stelle che girano intorno. Se mi porti a ballare, labbra rosso, Coca-Cola, dimmi un segreto all'orecchio stasera. Hai risolto un bel problema e va bene così, ma poi me ne restano 1000. Poi me ne restano 1000. Valentina! 3 volte di fila, beh. Sei sicuro che quello che ho preso era solo aspirina? Se la notte continua, mi avevi detto solo un altro, ma sono già 3. Così spacciato mi domando se sali da me. Tu spogliami, facciamo un twist, please. Stanotte questa casa sembra gris. E quando sei arrivato ti stavo aspettando con due occhi più grandi del mondo, quante stelle che girano intorno. Se mi porti a ballare, labbra rosso, Coca-Cola, dimmi un segreto all'orecchio stasera. Hai risolto un bel problema e va bene così, ma poi me ne restano 1000. E poi me ne restano 1000. Sabato sera suoni clac clac, cabrionera, siamo in macchina, una stella si tuffa e viene giù. E poi me ne restano sabato sera suoni clac clac clac, cabrionera, siamo in macchina, una stella si tuffa e viene giù. Labbra rosso, Coca-Cola, dimmi un segreto all'orecchio stasera. Hai risolto un bel problema e va bene così, ma poi me ne restano 1000. Poi me ne restano 1000. 1000. Brava Valentina! Però l'abbiamo fatta a distanza di un paio di sì, mesi. sì, Adesso sì. te la fo fare più o meno più avanti. Tra Quando 1000. torniamo? Quando torniamo da agosto in poi, tra 1000 puntate. Magari tra ne 1000 esce un'altra giorni. più bella per i retti, insomma. Allora, quella regia mi ha scritto, per darvi anche un po' di news, rischiano fino a 5 milioni di multa. La bomba su Fedez, Orietta Berti, Achille Lauro. Dopo la segnalazione del Codasol, l'antitrust ha aperto una pratica per verificare se sussistono gli estremi per la pubblicità occulta del brano 1000. Te capì? Vabbè, ma cosa, Pensa un ma po'. cosa vuoi che sia 5 milioni di multa per la nostra Oriettina? Le guadagni in un concerto? Mo No, sì. probabilmente no. Però io Fedez credo sì. che
Io credo che, come ho detto prima, no, la libertà d'espressione, ma dov'è il problema? Cioè, neanche se quella bevanda la conoscessimo io e te, ma no, ma lasciamo che sia. Se non ricordo male c'erano stati dei problemi anche con il Vasco, Esatto, quando perché cantò... ha messo, però ragazzi, poi andiamo a leggere un po' di cose belle, dai, di cose belle, dei loro messaggi. Vai Paolo, facceli leggere tutti. Buonasera Peiretti, finalmente vi vedo in diretta. Ho notato che ultimamente la scaletta musicale è più attenta, bravi. Chi sei? Chi sei? Da dove chiami? Anzi, da dove messaggi? Comunque, faccelo sapere. Buon inizio di canzoni, ciao da Elena. Grazie. Ciao Elena, da leggi 1, leggi 2, leggi 3. Leggi il prossimo messaggio, dai. Wow, che inizio frizzante. Un saluto, Fulvio Luisa da Torre Pellice. Ciao Fulvio, ciao Luisa. Bravissima, bellissima Vale la giacca, un abbraccio la Chelucci. Già, fanno shopping insieme, è la fine, è la fine. Però devo dirti che adesso la vorrei provare, Sì, va Facciamo un cambio. Ciao Enrico Peretti, Casa Peretti, ciao Valentina Branca, per me è Povia, da Antonio Primicelli di Rivalta e Torino, buona serata a tutti. Povia l'abbiamo visto nel video. Secondo te Peiretti è così pazzo da mettere anche il personaggio misterioso? Chi lo sa? Non lo è. Enrico e Valentina, una combo perfetta per un grande inizio serata. Un bacio da Alfonsine Germano. Datevelo il bacio. Riempitevi di baci questa sera, amici a casa. E se siete da soli, baciate il gatto, il cane, il frigorifero. Famiglia Peiretti, la musica del cuore. Ciao Enrico, sei sempre più bravo. Tu e le tue bellissime ragazze. Ciao Maurizio da Villa d'Ossola. Grazie. Enrico mi sembra un film di Montesano. Enrico, ciao Enrico. Ricordati di cantarmi la canzone 50 primavere. Grazie. Hai ragione, bel cagnolino. Vedremo di metterla in programma già questa sera. Però ho un'altra richiesta di Puff arrivata prima, quindi vediamo cosa succede. Ciao Casa Peretti, e il ritmo shakerato con allegria ritorna ad invadere la stanza ed è bellissimo. Siete un'ora da non perdere. Brava Lara. Grazie. Saluta tutta Osta, da parte nostra. Domani proprio tutti. Suona il campanello a tutti. Vi saluta Enrico Peiretti di Rete 7. Ciao Enrico, sono juventina da quando il mitico Tacconi ci faceva sognare. Forza, pare il gol più importante della tua vita. Noi ci uniamo con un applauso e una speranza, un applauso di speranza per il grande Stefano. Buona serata grandissimi amici, mi ricordo che negli anni 80 c'erano i Rondò Veneziano che aveva fatto l'album proprio chiamato La Serenissima, stupendo brano di Povia, bravi anche loro, un saluto da Tino e Betta. Ciao Tino, ciao Betta, concordo che a me il brano di Povia a me è proprio piaciuto. Ciao Enrico, ci regalate sempre gioia e grazie. Il personaggio è Neck, non lo so, però attenzione, perché il messaggio vostro sia valido ci va la firma, soltanto così il personaggio come ha fatto la nostra Gallesio Serena, il personaggio della caricatura è Neck, mi chiamo appunto Serena, brava Serena, chi lo sa, non lo so. Neck, questo è proprio Neck che si scrive da solo Neck. Esatto. Ciao Enrico e Valentina, oltre a dirvi che siete belli e bravi, vi dico che secondo me il personaggio è Neck. Ecco. Ciao, baci, Flaminia. Ciao Flaminia, grazie. Chi lo sa se il personaggio è Neck? Non lo so. Lo scoprirete soltanto vedendo Casa Peiretti. Secondo me il personaggio è Neck, lo dicono anche Luisa e Fulvio da Torre Pellice. E chi lo sa, Comunque tra tutti quelli che indovinano noi mettiamo tutti i messaggi nell'ampolla e poi uno solo verrà estratto. Ciao da Luciano ed Elda, complimenti, il personaggio è Neck. Bravi, grazie, chi lo sa? Neck. Eccola, e di nuovo non vale, dovete anche scrivere il nome. Secondo me Neck, come ha fatto la nostra Monica. Brava Monica. Ciao, per me Neck, lui 10 anni meno dei miei. Bravi tutti e grazie Ivan da Osta. Quindi se lui ne ha 10 anni in meno, io e te 20 anni di differenza. Il personaggio di oggi è Neck. Ciao, complimenti, lo dicono Carla e Bruno. Grazie Carla, ciao Bruno. Bravi Enrico e Valentina, il personaggio misterioso è cantante Neck. Ciao. Cantante, però se non si firmano dovete firmarli. Ma la firma è ciao. Ragazzi. Si chiama ciao. Sì. Ciao Casa Peretti, ciao Enrico, ciao Valentina, bravi, siete fantastici. Nel disegno di Viatri e Neck. Ti ricordi di fare la dedica per mia mamma Rosalba? Grazie di cuore, ciao da Davide da Barge, un abbraccio, sempre nomadi. Auguri a tutti. Il cantante Neck, vediamo se stavolta vengo sorteggiato. Antonio Di Susa. Chi lo sa? Innanzitutto devi capire se è veramente Neck. Bisogna capire se Neck, caro Antonio. E poi solo la sorte deciderà a chi regaliamo la crema mani. Il personaggio Neck, bravissimi, lo dice Anna Maria. Grazie Anna Maria, grazie. Anzi lo scrive Anna Maria.
a tutti voi, il personaggio è Neck, Carla di Luserna. Ma ciao Carla! Ciao ragazzi, secondo noi è Neck, buona serata dagli amici di Castagnole Piemonte. Neck da Enrica o Enrica da Neck, dipende. Per me è Filippo Neviani in arte Neck, Enrico da Collegno. Qua ancora più precisi sono Pardon. stati, hai capito? Nome e cognome di nascita. Ciao, sono la nipote di Rosa della Gran Madre. Per lei il personaggio misterioso è Negramaro. Buona serata a tutti, un bacio. Finalmente qualcuno che non dice Neck. Brava la nipote. Salutiamo la nipote di Rosa. Ciao ragazzi, grandi questa sera Enrico, grande forma. Quando poi mi fai Ragazze dell'Est di Baglioni, non la so ma la imparo. Però firmate ragazzi messaggi, perché così capisco con chi sto parlando. Ciao Enrico, Valentina e Casa Peretti, con la vostra simpatia e bellezza create uno spazio di oasi musicale che mi fa sognare, Francesco. Wow, ma che bello sto messaggio, grazie Francesco, ciao. Bisogna dire che Valentina è meglio di Orietta Berti, confermo. Mandiamo lei in pensione e lanciamo la Vale. Vabbè, povera Berti, che ne dite? Saluti da Patrizia di Biella, ma dico che potrebbero stare, adesso non dico lo stesso livello, però insomma la nostra Vale è la nostra Vale. Un saluto Enrico e a tutti i babbei, ciao babbei, grazie. Poi ti spiegherò anche in privato cos'è i babbei, un gruppo Facebook bellissimo del quale faccio parte da un paio di mesi, mi diverto tantissimo con loro. Un saluto, bravissima Valentina, 3 al prezzo di 1. Ciao Enrico e Marco, è vero, ne hai cantato tre cantanti, l'hai fatta solo tu. Già, è vero. Quindi, non avevo capito. Valentina sempre al top con le canzoni datate o moderne, che sia, bravissimi. Antonio e Gabriella. Olè. Do coio, Valentina è al top. Brava Vale, brava. Le più belle canzoni luminose provengono da Casa Peiretti. Baci, Dani. Ciao Dani, grazie. Baci luminosi. Tanti saluti dagli amici di Castagnole che abbiamo conosciuto domenica al mercato della Crocetta Luserna San Giovanni, da Betta e Tino. Ciao Betta, ciao Tino, ma adesso lo devo dire sta cosa. Lo dico dopo i messaggi, dai, vediamo un po' se questo è l'ultimo o no. Vediamo. Per me è Necro, dice Elena. Brava Elena, chi lo sa, lo scoprirete nel terzo tempo quando il nostro Iatri vi farà vedere il disegno per intero. Buonasera, questa sera ci siete queste sere ci siete mancati. Saluti a voi, Giovanna dalla Germania. Ciao Giovanna, grazie. Ciao Giovanna. Eccoci qua, che nel frattempo mi piace l'idea, molto bella, che il messaggio va via piano e poi torniamo noi. È stata richiesta 50 primavere, sì. Però il giorno prima mi hanno richiesto anche un altro brano dei Pooh, il nostro, mi sembra, grande Puffo, che voleva ascoltare Linda. Quindi questa sera facciamo Linda, domani sera facciamo 50 primavere. Facciamo un pezzettino perché siamo già super in ritardo. Linda, acqua di sorgente, Linda, calda ed innocente, ho una donna in mente, non sei tu. Linda, sole dentro gli occhi, Linda, prima che ti tocchi, prima che succeda tutto, ascolta. Linda, ho un dubbio in mente io, chi è che non ne ha, però fa che non possa io rubarti la tua prima volta pensando a un'altra, e dimmi se mai potrei guardarti all'alba quando tu qui distesa accanto a me mi chiederesti all'improvviso cosa ho deciso. Linda, stemma sorridente, Linda, io non ho che niente prima che succeda questo a noi. Linda, fa che il sogno non ci prenda, che il mattino non sorprenda il mio silenzio addosso a te. E dimmi
consummato caso, un discorso chiuso, Linda. Enrico Peiretti, bravo. Ho dovuto accorciarla un pochettino, tolgo anche un po' l'eco, se no sembra quel signore a Roma, vestito di bianco la domenica, io sono vestito di rosso. Facciamo così, lanciamo la pubblicità. Sì. Nel frattempo proviamo a scambiarci le giacche. Vediamo No. cosa succede, amici a casa. Voglio provarla. Va bene. Pubblicità, non perdetevi i Peiretti con quella giacchina lì, ok? State fermi lì. E dai Valentina, assumo per Ma piacere, no. ma Non posso dai, che stare senza voglio la tua giacca giacchina. L'ho promesso ai miei amici a casa. Non è che posso passare tutto il tempo della pubblicità. L'ultima volta che ho fatto questo è col nostro Fiore. Ecco. Prego. Finalmente la giacca della Branca. Chissà se a Peiretti. Oh, ma guarda che meraviglia di giacca, ragazzi. Bellissima questa giacchina. Bellissima. Un fiorellino. guarda. Adesso con questa sai cosa ti posso dire? Ciao ciao. Come stai bambina? Dove vai stasera? Che paura intorno? È la fine del mondo. Sopra le rovine sono la regina. Mamma, non so cosa salvare. Sono a pezzi e già mi manchi, occhi dolci e cuori infranti, che spavento come il vento, questa terra sparirà. Nel silenzio della crisi generale ti saluto con amore. Con le mani, ciao ciao. Con i piedi, ciao ciao. Con la testa e con il petto e con il cuore, ciao ciao. Con le gambe, con il culo e con i miei occhi, ciao. Questa è l'ora della fine, romperemo tutte le vetrine, tocca a noi, non lo senti come un'onda arriverà, me lo sento, esploderà, la fine del mondo, una giostra perfetta, mi scoppia nel cuore la voglia di festa, la fine del mondo, che dolce disdetta mi viene a star male, mi scoppia la testa. Con le mani, ciao ciao. Con i piedi, ciao ciao. Con le gambe, con il culo e con i miei occhi, ciao ciao. Con la testa e con il petto e con il cuore. Buonanotte, buona nuit e ciao ciao. Buonanotte, è la fine, ti saluto, ciao ciao. Buonanotte, buona nuit e ciao ciao. Ciao ciao, ciao ciao. Oh, oh. Mentre mangio cioccolata in un locale, mi travolge la vertigine sociale. Mentre leggo uno stupido giornale, in città è scoppiata la guerra mondiale. Con le mani, ciao ciao. Con i piedi, ciao ciao. E con le mani, ciao ciao. Con i piedi, ciao ciao. E con la testa e con il petto e con il cuore, ciao ciao. E con le gambe, con il culo e con i miei occhi, ciao. Ciao Valentina, ciao giacca, mi piace, me Ciao. la tengo. Voilà. Me la tengo. Ho perso la giacca. Lo sai che io quando andavo a scuola, Sì. soprattutto alle elementari, i miei compagni non mi davano mai, e dico mai, e poi mai, le matite in prestito, le gomme per cancellare, perché non gliele ridavo. E vabbè, quindi, pazienza. questa è, insomma, amici a casa, mi sta bene? Io direi Sì. Ci faccio, no, mi piace. No, Ok, non hai molto bisogno bene. anche di accorciare le maniche. E adesso, mia cara Branca, andiamo a scoprire se i nostri amici a casa avevano ragione. Quasi tutti hanno detto Neck, sarà Neck, non lo so, andiamo a vedere, andiamolo a scoprire.
Ciao di nuovo a tutti, avete indovinato? 1972 Sassuolo. Il vero nome di questo personaggio è Filippo Neviani, ma tutti lo conoscono con il nome di NEC. Ecco, il nostro NEC nazionale. Vediamo se così lo riconoscete meglio. Ma per fare NEC bisogna anche fare un fisico incredibile, perché lui è così. Bisogna fare un po' di tatuaggi, perché è pieno di tatuaggi. Il nostro NEC nazionale. Adesso l'avete riconosciuto? Ciao a tutti, alla prossima! Ciao Enrico! Ciao grande Iatri! E l'hanno riconosciuto in tanti. Subito, Chi sarà il vincitore? Lo scoprirete nella puntata di domani. Domani qui insieme a me torna la fisarmonica di Enzo Allasino e le mani su questo pianoforte e la voce di Piero della Musica, quindi sarà una gran bella puntata. La nostra amico che hanno scelto 25 aprile è molto meglio che poi è 50 primavera, il titolo lo faccio suonare da Piero, quindi domani sarà una bella versione pianoforte e fisarmonica. Adesso vi do un consiglio, anzi un consiglio, Sì. perché il primo amore non si scorda mai e ce lo dice Enrico Ruggeri. Passato il tempo, ci ha scavato dentro la vita che ci ha trasformato, il mondo è cambiato da allora, ma ricordo ancora tutti i giorni persi, adesso che siamo diversi e niente sappiamo di noi, io non dimentico, non ti dimentico, il primo amore non si scorda mai. Non è stato spento quel profumo intenso, parole, vestite, canzoni e certe emozioni rapite lungo le salite dentro questo viaggio e ancora mi fanno coraggio, parole lasciate da te che non dimentico, non ti dimentico, il primo amore non si scorda mai. Siamo il prodotto di gioia e dolore, di segni che lascia la vita, figli di sogni segreti portati nel tempo, innamorati di giorni d'amore magari nemmeno vissuti, nella memoria trasfigurati al sole come noi. E ogni sentimento è nato da quello che è stato, è già diventato una spina, è tutto come prima, ma su nuove sponde si nuota passando le onde e niente sappiamo di noi, ma non dimentico, non ti dimentico, il primo amore non si scorda mai. Siamo il prodotto di antiche passioni che ci hanno svelato la vita, figli di spine segrete perdute nel tempo, innamorati di certi sapori magari nemmeno vissuti, nella memoria trasfigurati
leggere gli ultimi messaggi di questo martedì sera. Vai Paolo, bravo come sempre, grande Paolo, grande serata questa sera. Vai. Mannaggia, mi sono persa un pezzo della puntata. Guarderò la replica, ma sono certa che avete iniziato alla grande. Bacio, grazie dei Total Black. Oh sì, con un amico molto speciale questa sera. Bravi come sempre, ciao da Loredana. Ciao Loredana, grazie. Ciao Enrico, bravissimi, complimenti per la giacca, fantastica. È mia la giacca, Peiretti. È sua la giacca, è sua. Vi siete collegati tardi, ma è sua la giacca. Peiretti, ti sta molto bene la giacca di Valentina, fatela regalare. Cioè, no, ma che? Sì, ma io non gliela do proprio più, Non penso proprio, l'ho appena comprata. Ma ci mancherebbe. Valentina, io credo sì, manca ancora un po' di minuti, 4, giusto il tempo di vivere un sogno incredibile. Cosa ne dici? Dai. Emma e la Loredana Bertè. Vai. Questa volta te lo leggo negli occhi, mentre una canzone scende le scale e ci guardiamo come non fanno gli altri, e ci piace se la notte rimane come un velo di seta sulla pelle che somiglia alla creta, e poi spero che nessuno ci veda, e niente male per due come noi che neanche stanno insieme. E se ti dico una bugia tu non ridere, e non dimenticare mai non mi uccidere, e per trovarti girerei 1000 isole solo per sfiorarti ancora. Che sogno incredibile i tuoi occhi, misteriosi come quei sospiri sulle labbra, portati via dal vento. Stasera chissà dove sei, faccio a pugni coi pensieri miei, guardo il mare e un po' mi ci perdo. Che sogno incredibile i tuoi occhi. E questa volta forse non usciamo a pezzi e ci insultiamo in un messaggio vocale, tanto poi torniamo sui nostri passi e scappiamo dallo stesso locale. All'uscita sul retro la luce passa da una porta di vetro, restiamo al buio eppure ancora ti vedo, e niente male per due come noi che neanche stanno insieme. Che sogno incredibile i tuoi occhi, misteriosi come quei sospiri sulle labbra, portati via dal vento. Stasera chissà dove sei, faccio a pugni coi pensieri miei e guardo il mare e un po' mi ci perdo. E mal di testa ci messo dall'autoradio, segna l'ora, questa notte siamo solamente noi per strada. E non dire che sono stata sempre io a decidere, l'amore porta guai, solo ghiaccio e niente lime, sempre tutto da rifare come te nessuno mai. E non dimenticare mai non mi uccidere, e se ti dico una bugia tu non ridere. Ciao, grazie. Che sogno incredibile. Grazie Paolo, grazie Valentina. Ciao. Grazie